Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video Bella ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video Oggi siamo qui su Minecraft Iniziamo una nuova serie Minecraftita Questo è il primo episodio Vi devo dire ragazzi che il primo episodio Già l'avevo registrato Solo che me l'ha registrato senza audio E quindi lo rifaccio Questo sarà l'episodio 1.5 Poi i normali episodi usciranno Un'altra volta 2, 3, 4, 5 Stavo uccidendo un po' di mucchette Per prendere un po' di cibo Ho preso un po' di legno Un po' di Un po' di carbone Un po' di ferro Insomma queste cose qui E vi giuro ragazzi che non ho usato cheat Ve lo giuro E adesso prenderemo Quel carbone lì Questo qui Questo carbone qui Questo carbun che le Che le che le che le E dopo che Abbiamo preso questo Andiamo un po' In avanti scoperta Che ne dite Accogliamo un altro po' di legno Anche se ne è troppo Facciamo una cosa Facciamo una piccola cosa Mi faccio un piccolo accampamento Giusto piccolino Tanto poi lo sposto Perfetto Perfetto E mi sono accampato Per il momento Ma io per il momento Mi tengo questo accampamento qui Tipo ci faccio una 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 cosa sopra Però prima devo prendere un po' di Un bel po' di terra Perfetto Che poi faremo Dalle stelle alle stalle No? Con tutte le robe schifose Poi ci faremo Una casa gigante Tutta la roba In mio amante Incantata Con l'ender pearl Poi faremo tutto Piano piano ragazzi Sto facendo serie su serie Ragazzi Cosa molto bella Però non ne devo fare così Tante serie Perché poi non ne venisco mai Ok Facciamo una cosa Bella lunga lunga Ragazzi Non ho utilizzato Seed di nessun genere L'ho generato da solo Questo mondo E vi do anche il seed ragazzi Eccolo qui 67, 57, 10, 12 4, 1, 4, 64, 69 5, 6, 75 Mettete in pausa Per copiarlo Ok Tu non mi servi Ma tu Tu saresti bello Mamma mia Mamma mia Oh Due Due shot E se ne va Enderman Non mi puoi sfuggire Sì Ender pearl Signori Ender pearl Cominciamo subito Cominciamo subito L'ender pearl La canzone è l'ender pearl Bella canzone Complimenti Andiamo poco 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 avanti Ragazzi Poco poco avanti Di questa Savena E mi sa che si trova Ecco Stavo per dire Si trova un deserto E io per un pochino Mi tengo questo Quell'accampamento lì Che comunque Raccolgo prima i materiali E poi E poi mi faccio Una bella casetta Però proprio fango lì Perché me la voglio Vare sempre là Poi Vedremo Prendiamo Tutte le nostre Canne da zucchero 22 Prendiamo anche un po' di sandstone Prendiamo anche un po' di cattusini Si sta facendo anche notte Quindi Meglio andare Aia Qua mi uccido Qua mi uccido Corri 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 Il mio faro si vede bene il mio faro Il mio faro si vede bene Eccolo qui Siamo a casa Siamo a casa prima che salgersi prima che Oh sii Fratello Oh siiii basta mettiamo il cactus il carbone e tutte le cavolate varie qui nella cio est e per il momento diciamo che è tutto quindi faccio un attimo la pala me la metto qui poi faccio una cosa mi prendo l'ascia ok faccio una bella scelta poi un'altra pala non si sa mai poi facciamo due picconi due piccoloni poi facciamo una spada veloce veloce ok quindi mi sono fatto tutto per questo è tutto ci vediamo al prossimo episodio bella